Allora, seconda domanda, Doriano, quale di queste squadre non è mai stata retrocessa in Serie B? A. Juventus B. Inter C. Milan Ma fammi un piacere, mi stai facendo rire la grande Inter, mai in Serie B, mai! Allora, Doriano, aspetti un po' di pathos, la sigla di Rocky Non ho capito Aspetti, aspetti, un po' di pathos, prima di darmi il viaggio, ha vinto, Doriano, ha vinto Allora, cosa succede? Doriano ha vinto Grazie, ma cosa succede? Allora, Doriano, succede che verrà richiamato dalla nostra redazione, così fornirà tutti i dati e riceverà tranquillamente a casa sua questo biglietto Un viaggio per due persone a Charme Shake, non soltanto il biglietto aereo ma proprio tutto il soggiorno, ha vinto un soggiorno completo All inclusive di una settimana per due persone a Charme, è contento? Ma mi fai svenire, ma mi fai svenire, mi fai! Non ha capito? Mi fai svenire Oh no, Doriano, no! Che bello, Doriano! Sono contenta, ha visto 7 Gold cosa fa? Quante cose belle oltre a parlare di calcio Ma siete troppo simpatici, ma mi piace quel baffo lì quando si incazza che il Milan sta calciato Mi raccomando che non faccia un infarto quello lì, che non lo faccia l'infarto, eh! Ma se io non sono davanti al televisore che mi sono spostato che ero qua con gli amici, mi spiace, ma Enrico la metto in televisione adesso? Eh certo! Eh si, è lei in diretta qua con noi, se gira su 7 Gold si sente Ma porca miseria! Mannaggia! Qua puoi mica restare lì due secondi che ci vado? Ah se... Io ti bevo! No, no, no! Stai lì, non andare via che se sei una Milan... Scusa! Doriano, rimaniamo qua! Dimmi, Doriano! Guarda, guarda, sto girando subito! Ah, ecco, ecco! Sto girando subito, guarda, eh! Doriano, Doriano! Mi vede, Doriano? Inquadriamo il baffo! E che non mi faccia un infarto qualche volta, sai? No, ancora! No! No, Doriano, stia tranquillo, è vaccinato il nostro Crudeli! È vaccinato! Però hai visto, Tiziano? Un interista... Però pare che si senta non tanto bene, dall'immagine non mi sembra resistere! Un interista... Si contorce! Si contorce! Si contorce! Ma dagli un bacino, fammi vedere, dagli un bacino, dai! Dagli un bacino, tiramelo su! Dai, fammi vedere, dagli un bacino! Tiramelo su! Dai, fammi vedere, dagli un bacino! Doriano! Tiramelo su! Tiramelo su! Tiramelo su! Dai, dai, dai! Chissà! Doriano, è Doriano! No! No!